Riesci a leggerla? Chi trova questa bottiglia... Capisco solo alcune parole. Vodka, bere, tomba? Beh, sembra il posto giusto. Tvoje zdrovie. Tvoje zdrovie. Bene. Ci perdonerà per aver bevuto senza di lui. Hai fatto alle tue condizioni. Proprio come avevi detto, l'unica promessa che tu abbia mai mantenuto. Ehi, Jacopo. Avevi ragione, come al solito. Sta andando tutto a puttane proprio come pensavi. Perché sono ancora qui? Dovevano seppellire me. Dovevo esserci io. Ne, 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 ne... Dovevo esserci io. Oggi. love. Dovevo esserci io. Alla prossima Grazie a tutti. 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 a tutti.